Bella a tutti ragazzi, qui è Paul e bentornati in questa nuovissima parte di Half-Life 2. Allora, è passato un po' di tempo dall'ultimo video perché ho avuto da fare con la scuola, quindi porca miseria, volume altissimo. Allora, passiamolo un pochetto. Aspettate. Ok, così mi si sente. Dunque. Ah, ok, ragazzi. Quindi ragazzi, l'ultima volta che ho fatto un video mi pare che fosse 2016, quindi un anno fa. Vabbè, non proprio un anno fa, ma lo dicevo così per scherzare. Comunque è stato diverso tempo fa. E insomma, adesso quindi siamo vabbè, a febbraio e vicini al periodo del Romix tra l'altro, quindi ragazzi tra poco arriverà il Romix, fra meno di 2 mesi. E io come sempre non vedo l'ora di poterci andare e stare lì insomma, passarci la giornata intera. Perfetto, quadrati come Minecraft, fantastico. Ah ma c'è un elicottero. Allora, mi mancava un po' giocare ad Half-Life. Dov'è? Maledetto. Come osi sparare? Dai, distruggi. No! Sì, dai! L'ho fatta. E quindi vabbè ragazzi, ce l'abbiamo fatta. Mi servono altri colpi di razzi perché così non posso continuare. Cos'è sta roba? Ah, deve essere il resto dell'elicottero che ho distrutto. Allora, dunque, io ragazzi allora sono arrivato al punto che un fine settimana faccio un video di Half-Life e invece un altro faccio un vlog perché durante le settimane, insomma nel mezzo della settimana ho da fare, quindi non posso fare i video per compiti, studiare, e questo è il quarto superiore, però al fine settimana c'è molto di quel tempo che posso dedicare a farli. Dobbiamo andare qua, giusto? Sì, dobbiamo andare qua. Ok, caricamento. 3 minuti. Allora, vediamo un po' dove ci troviamo. No, ancora queste. Sono andato un po' avanti. Dunque, un ponte distrutto, fantastico. E insomma, verrà con lui, scusate se non sto parlando molto, ma mi stanno facendo a pezzi questi qua. Ma porca miseria, che fate? No, maledizione. Vi stavo dicendo che penso proprio che ci andrò con un mio amico di scuola, che viene in classe con me, ma no che io ci dicevo che stavo pensando di andare alla mix con questo mio amico, visto che so che ci va anche lui, che ha detto chiaramente che gli piace molto come posto. Allora, adesso mi concentro e andare avanti. È davvero molto tempo che non andiamo avanti qua ragazzi, perché allora, poi cosa dovevo fare? No dai, perché è venuto verso di me? D'accordo, allora, adesso devo vedere se mi serve ancora la macchina. Eh sì, mi serve ancora la macchina, maledizione. Perché sono andato là ora? Dai, vai su, su, dai. Porca miseria. Lo affittiamo qua. Speriamo che ora va bene.
Sì! Oh, ce l'abbiamo fatta! Miseria! Ce l'abbiamo fatta! Era ora. Che cavolo! Mi stavo scontrando con la cosa, con il lampione. Miseria! Oh, fantastico! Ce l'abbiamo fatta! Allora, adesso dall'altra parte del ponte e andiamo avanti. Forza. Ah, di qua. Che volete? Oh, dai. Vediamo un po' quanto siamo. 11 minuti, quasi 12. Va bene ragazzi. In pratica ce l'abbiamo fatta. Abbiamo superato sto punto così difficile. Tanto taglierò le parti in cui non sono riuscito, insomma, ad andare avanti e mi sono bloccato. Oh, se ricadevo, mamma mia, se ricadevo, non so cosa avrei fatto. Comunque ragazzi, poi nel prossimo vlog che registrerò la prossima settimana parleremo un po' meglio del vlog, sì, del vlog, ma che cazzo, del fatto che andrò a Romix, anche se manca un po' di tempo ne parlerò lo stesso. Ma smetti di fortunarmi, maledetto elicottero. Va bene, va. Interrompiamo qui. Ecco, vicino al... dentro il tunnel interrompiamo. Allora, quindi, salvataggio. Nella prossima parte forse lo distruggeremo l'elicottero, quindi ragazzi mandate tanti mi piace, commenti, iscrivetevi se questa nuova parte vi è piaciuta e saluto prima di chiudere il mio amico Francesco e Umberto, quindi bella ragazzi.